Sistra Poi lasciami la terra vicino a carica Mirino Guarda cosa stanno facendo Mi stanno tenendo dentro bloccato dentro una stanza E vogliono che Mi stanno tirando delle bombe Hai visto? Dove sei Jacopo? Non entrare in una stanza Ora sei pronto? Sei pronto con un bel fucile A rafficarli se mi fanno qualcosa? Ok, vieni Ok, vieni, andiamocene Sali sulla cassa E battene E battene, non stare contro il muro Vieni con me Occhio che lì arriva la gente Non importa, andiamocene Non fermarti più Vieni con me Mi ha preso tutto senza guardare che cassa c'era Jacopo La fiabola è anche qua Ah, è andato sul troppo Per non averlo sul troppo